Ciao a tutti ragazzi, qui in Artviz, benvenuti in questo nuovo video tutorial, ben ritrovati sul mio canale. Oggi vi mostrerò ragazzi in generale come è possibile affrontare il tema delle ripiegature degli strati in Revit all'interno dei muri e nello specifico agli inserti dove inseriamo porte e finestre, e nel caso specifico andremo a vedere come è possibile realizzare la ripiegatura di uno strato di un muro in Revit, per esempio uno strato isolante, anche in sezione. Sì, perché Revit in sostanza fornisce una serie di opzioni per lavorare sulle ripiegature degli strati in pianta, ma non in sezione. Prima di iniziare però vi chiedo di iscrivervi al canale, nel caso in cui non l'abbiate ancora fatto, e di attivare la campanellina per restare aggiornati su tutti i nuovi contenuti. Ragazzi, vi prego, iscrivetevi, sostenetemi, questo mi aiuterebbe tantissimo con l'algoritmo di YouTube. Procediamo subito, quindi vado ad aprire un nuovo file di progetto, scegliendo come file di modello architettonico, e vado subito in pianta a realizzare una serie di muri. Nello specifico andrò a scegliere come tipo tamponamento esterno da 38 cm e vado a realizzare un ambiente di questo tipo, molto semplice, e cambio la visualizzazione, livello di dettaglio da medio a alto, scusate, da basso ad alto. Andrò poi a posizionare all'interno di questo muro qui una porta ed una finestra in questo modo qui, accertandomi ragazzi che per entrambi i due componenti che abbiamo inserito all'interno del muro questo simbolo di questa doppia freccia qui sia disposto verso l'esterno. Questo simbolo qui rappresenta il lato esterno del componente, quindi della porta in questo caso e della finestra. In generale ho la possibilità di lavorare sulla stratigrafia dei muri selezionando il mio tipo, recandomi modifica del tipo. Sotto la voce struttura ho qui questo tasto modifica, sono qui all'interno della modifica della stratigrafia del mio muro. Sostanzialmente ho in Revit la possibilità di decidere di spostare all'interno del nucleo i diversi strati, in questo caso lo strato 4, strato termico camera, che è questo strato qui, da 4 cm, questo qua grigio rappresentato all'interno dell'anteprima. Nel caso in cui non doveste visualizzare questa anteprima è perché ragazzi dovete cliccare qui in basso sulla voce anteprima. Vi dicevo, avete la possibilità quindi di definire un nucleo e vedete qui ho lato interno, quindi gli strati più in basso sono questi disposti qui sul lato interno del mio muro, e gli strati esterni che sono rappresentati in questo caso da questi due strati qui disposti al di sopra dello strato termico. Benissimo, avete qui sostanzialmente la possibilità di definire dei materiali, quindi recandovi all'interno della voce, per esempio in questo caso sullo strato più esterno in tonaco beige, ho la possibilità di cliccare su questi tre punti e di definire un nuovo materiale, così come la possibilità di lavorare sullo spessore dei vari strati. Non meno importanti ragazzi sono le funzioni che assegnate ai diversi strati. Avete la possibilità di assegnare una funzione ad uno strato recandovi semplicemente qui su questa freccia, sul simbolo di questa freccia, aprite il menu a tendina e vi appariranno delle funzioni che sono predefinite in Revit. Vi basterà semplicemente cliccare la funzione che desiderate e il gioco è fatto. Così come avete la possibilità ragazzi, vedete, di decidere quali strati devono ripiegare e quali no, semplicemente attivando la spunta o disattivandola. Così come avete la possibilità di definire un materiale strutturale, che in questo caso coincide con lo strato termico camera d'aria. Piccola parentesi, il materiale strutturale può essere attivato soltanto per gli strati interni al nucleo della stratigrafia. Perfetto. Posso poi qui in basso scegliere di inserire nuovi strati, eliminarli, spostarli verso l'alto o verso il basso, ma ragazzi non mi soffermerò molto su queste funzioni. Qui nella parte alta della finestra di dialogo c'è già un video sul mio canale in cui spiego in maniera molto dettagliata cosa posso fare con queste funzioni. Vi linko il video in descrizione. Mi soffermerò in questo video tutorial più che altro sulle funzioni disposte nella parte bassa della finestra di dialogo, quindi ripiegatura degli strati e modifica della struttura verticale. Sostanzialmente ho qui la possibilità di dire a Revit di non ripiegare gli strati agli inserti, quindi nel momento in cui dovessi confermare, vedete, Revit fa in modo che questi strati non ripieghino sul componente che ho inserito all'interno del muro, quindi in questo caso sulla porta e sulla finestra. Così come posso in realtà dire a Revit di far ripiegare entrambi gli strati, cioè sia quelli esterni che quelli interni,
o di far ripiegare per esempio soltanto gli strati interni del muro, cioè quelli disposti qui in basso. Quindi conferma l'operazione, conferma ancora una volta e vedete Revit farà in modo che soltanto gli strati interni, quindi disposti dall'altro lato rispetto al simbolo della doppia freccia che, come vi dicevo, rappresenta il lato esterno del muro, ripiegano all'inserto, cioè quindi nel punto in cui la porta è stata collocata. Andrò adesso per esempio a selezionare il mio muro e a dire a Revit di far ripiegare soltanto gli strati esterni del muro per mostrarvi quello che succede. Quindi scusate, imposto su esterno, ripiegatura agli inserti, confermo la modifica, confermo nuovamente, vedete ragazzi, gli strati più esterni, quindi questo strato qui e lo strato di intonaco, ripiegano entrambi sull'inserto, cioè sul componente che ho inserito all'interno della mia stratigrafia. Fin qui tutto molto bello, finché poi nel momento in cui realizzate una sezione vi rendete conto che la ripiegatura degli strati non funziona in sezione. Per risolvere questo problema qui andrò a selezionare il mio muro, mi reco in modifica del tipo, modifica della struttura e qui in basso vado a scegliere piuttosto che pianta, quindi visualizza pianta, visualizza sezione e come altezza d'esempio vado a scegliere 3 metri in modo da ridurre l'altezza dell'anteprima. Perfetto. Poi mi reco qui in basso ragazzi sotto la voce modifica struttura verticale e vado a cliccare sull'opzione di estrusione. Quello che andremo a fare sarà inserire un profilo di estrusione all'interno del mio muro, quindi il mio tipo tamponamento esterno 38 cm, e in modo che questo profilo di estrusione rappresenti poi il risvolto orizzontale dello strato più esterno che supponiamo sia il nostro strato isolante sul telaio fisso della porta. Vado a chiudere temporaneamente queste due finestre di dialogo e mi reco ragazzi nel browser di progetto sotto la voce famiglie, vado ad espandere questo menu e mi reco sotto la voce profili. All'interno di questo elenco vado a scegliere copertina muro, tasto destro su copertina muro e vado a modificare questa famiglia. Mi serve sostanzialmente semplicemente per creare il mio profilo personalizzato che andrò a inserire all'interno del muro, quindi vado qui sulla voce file e vado a salvare con nome questa famiglia. La salverò sul desktop, la rinominerò profilo isolante iso sezione. Vado a salvare la famiglia sul desktop e andrò a questo punto a realizzare una serie di piani di riferimento, quindi vado nella scheda crea, vado a scegliere piano di riferimento e vado a realizzare due piani di riferimento in questo modo, verticali, e due piani di riferimento orizzontali. Vado poi a selezionare i due piani di riferimento centrali e vado a dire a Revit di bloccarli in loco. Vado poi a cancellare il profilo che ho trovato all'interno della famiglia nel momento in cui l'ho aperta, non mi serve, andrò sostanzialmente adesso a realizzare un profilo rettangolare e vado col comando quota allineata qui in alto a realizzare due quotature di questo tipo, accertandomi di attivare l'opzione di equidistanza, sia in verticale che in orizzontale. Mi reco nella scheda crea e vado a realizzare col comando linea, impostando come modalità di schizzo rettangolo, il mio profilo rettangolare, disponendomi, vedete, sull'intersezione dei piani di riferimento sia in alto a sinistra che in basso a destra e accertandomi di chiudere i lucchetti in modo che le linee siano vincolate ai piani di riferimento. Andrò poi a realizzare con lo strumento quota allineata, ancora una volta, due quote di questo tipo, qui in verticale e in orizzontale, e a dire a Revit che questa quota verticale è in realtà un parametro, e vale a dire il parametro H, sta per altezza, confermo l'operazione, e la quota orizzontale sarà il mio parametro L. Ho bisogno di questi due parametri semplicemente perché potrò eventualmente in futuro utilizzare questa famiglia di profilo per altre estrusioni, quindi per altri fini, semplicemente cambiando i due parametri di altezza e larghezza. A questo punto mi reco nuovamente in progetto, in sezione, e vado a ricavare le misure che mi occorrono per questo profilo di estrusione. In altezza ho più o meno da questo punto qui al punto più basso circa, vedete, 4 cm e mezzo, e in orizzontale da questo punto qui, che rappresenta sostanzialmente il lato interno del telaio fisso della porta, fino allo strato di isolante
o circa 24 centimetri e mezzo. Benissimo, quindi rivado all'interno della mia famiglia di profilo e vado prima di tutto a digitare UN da tastiera per cambiare sotto la voce lunghezza l'unità di misura da centimetri a millimetri, quindi confermo un paio di volte e vado poi a digitare al parametro larghezza 245, quindi 24 centimetri e mezzo, e al parametro altezza 45 mm, quindi 4 centimetri e mezzo. Quindi ESC una volta per annullare la modifica dei parametri e vado a caricare la famiglia di profilo all'interno del progetto. Quindi vado ad aprire la mia sezione di progetto, vado a selezionare il tamponamento esterno, modifica del tipo, modifica della struttura e vado a qui sulla voce estrusione. A questo punto non dovrò fare altro che aggiungere il profilo all'interno della stratigrafia del muro e a scegliere nel menu a tendina proprio il profilo, la famiglia di profilo che ho appena caricato all'interno del progetto, profilo isolante sezione. Vado a regolare i vari parametri che in questo caso distanza mi consente di disporre il profilo, di collocare, cioè di scegliere la posizione del profilo in altezza, quindi vado ad inserire 2.1, 2,10 m come l'altezza della mia porta, adatteremo eventualmente poi i valori in seguito e come offset vado a dire con l'offset posso regolare la posizione del profilo in orizzontale, vado ad inserire 0.15, vediamo un po' cosa succede, confermo l'operazione, vedete il profilo a questo punto appare all'interno dell'anteprima della sezione. Vado a scegliere 3 metri come altezza ad esempio in modo da visualizzare un po' meglio i retini della stratigrafia. Ritorno all'interno della scheda estrusione e andrò un attimo a modificare l'offset in orizzontale in modo da posizionare il profilo di estrusione dell'isolante nella maniera corretta. Quindi andrò a lavorare con dei valori negativi, inserisco un meno, applico la modifica. Vedete ragazzi, ci siamo quasi, in realtà devo portare questo bordo qui del profilo di estrusione sul bordo interno dello strato di isolante, quindi vado a lavorare con dei valori un po' più alti, quindi meno 16, vediamo un po' cosa succede, no, troppo poco, meno 18, applico ancora un po', probabilmente devo lavorare con meno 20 cm, in realtà troppo, quindi vado ad inserire 19,5, applico, dovrebbe funzionare, confermo un attimo la modifica in modo da zoomare qui all'interno della stratigrafia, si sovrappongono un po', quindi ritorno sulla scheda estrusione e vado ad inserire 19,75, applico la modifica, sono soddisfatto, sembra abbastanza preciso, quindi confermo l'operazione, confermo nuovamente, ancora una volta. Vedete ragazzi, a questo punto lo strato di isolante è stato inserito come profilo di estrusione all'interno della stratigrafia. Quello che dobbiamo correggere è innanzitutto il materiale del profilo, che deve essere lo stesso di quello dello strato di isolante esterno. Devo andare ad aumentare l'altezza, quindi in verticale, scusate, in modo che questo gap non sia più presente, quindi devo aggiungere ancora circa 2,25 cm, quindi ritorno all'interno della modifica del tipo, modifica struttura, vado a scegliere nuovamente estrusione e vado ad aggiungere ancora 2,25, applico, confermo ancora una volta, confermo. E vedete a questo punto il profilo di estrusione è collocato perfettamente dove deve essere. Non mi resta altro che assegnargli un materiale, quindi seleziono il muro, modifica del tipo, modifica della struttura, estrusione, in realtà devo prima copiare il materiale dallo strato di isolante, quindi vado a selezionare laterizio 5, CTRL C, vado nella scheda estrusione e copio il materiale con CTRL V all'interno della colonna materiale. Confermo l'operazione 2 volte, in realtà 3, e vedete il materiale viene assegnato correttamente e Revit unisce i due strati, quello di isolante esterno e il profilo di estrusione, perché riconosce lo stesso materiale. Quello che vi resta ragazzi è semplicemente lavorare adesso sulla ripiegatura dello strato di intonaco. Si tratta della stessa metodologia, quindi dovreste applicare
semplicemente lo stesso procedimento che abbiamo applicato adesso per quanto riguarda lo strato di isolante. L'unico piccolo problema che adesso avreste, andiamo a risolverlo subito ragazzi, mi reca una vista di pianta, è che il profilo di estrusione in realtà è stato applicato sull'intera lunghezza del muro, quindi anche laddove non ho degli inserti. Quindi se nel caso in cui dovessi dispormi in questo punto qui con la sezione, aprire la vista di sezione, vedete andrò un attimo a ridurre la profondità di vista in modo da non visualizzare la finestra. Vedete, ho la presenza di questo strato di isolante anche laddove non occorre. È possibile correggere questo piccolo problema in maniera molto semplice. Vado a selezionare il muro e scelgo il comando dividi elemento. Andrò a dividere il muro in prossimità dell'inserto, quindi alla sua sinistra e alla sua destra, in modo da ottenere un elemento, in modo da ottenere una porzione di muro sulla quale posso lavorare indipendentemente dalle altre parti del muro. Quello che andrò a fare sarà dispormi su questo snap blu e riportarlo poi al di sopra della divisione con l'altro muro, in modo che la rappresentazione grafica sia adesso più pulita, non sia presente quella linea di divisione. Vedete ragazzi, adesso ho soltanto questa porzione di muro indipendente da tutte le altre. Vado a selezionare tutti i muri. Con il tasto Shift da tastiera vado a selezionare la porzione di muro in cui è presente la porta in modo da escluderla dalla selezione. Vado in questo caso a modificarne il tipo e a duplicarlo, lasciandolo così con il 2 alla fine, confermo l'operazione, e su questi altri muri, quindi si tratta di un altro tipo sostanzialmente, andrò a modificare la struttura recandomi in estrusione e eliminando questo profilo di estrusione. Quindi vado a cliccare su elimina, confermo l'operazione 3 volte e a questo punto se mi reco in vista di sezione, nel punto in cui non è presente alcun inserto, quindi nessun componente porta e finestra, ho l'assenza del profilo di estrusione che invece ho nel momento in cui dovessi tagliare la costruzione nel punto in cui è presente la porta. Noi siamo giunti al termine di questo video tutorial ragazzi. Se vi è piaciuto vi prego di lasciare un like qui sotto, questo mi aiuterebbe, vi ripeto, tantissimo con l'algoritmo di YouTube. Se doveste avere delle domande vi prego di scrivermi nei commenti, risponderò ad ognuno di voi e noi ci risentiamo nel prossimo tutorial. Ciao!